nella caduta, nella discesa, nella salita a rovescio dei dannati, cerco nel quadro il mio posto, in mezzo ai cammini di noi tutti, che c'è nel quadro un posto per tutti. Ora mi scindo, masochista e sadico, e giù giubilano, la metà maso felice, la metà sado felice, e tutto giù giubila, felice del tutto. Il giubilare ora non è un giubileo ufficiale, ma un giubileo segreto, universale, un'indulgente festa quotidiana, perché all'ubris la dismisura risponde alla misura smisurata che la rimette al suo posto, al nulla. Nulla di troppo, il troppo è nulla, tranne la troppa luce. La misura è potenza trasgressiva, aggressiva, letale, nei confronti del cieco processo, senza oggetto, senza soggetto, della sostanza automatica, del capitale. La misura è potenza inusata. La misura non è tiepidezza, la tiepidezza vomitata dalla bocca centrale, da colà dove si puote ciò che si vuole, dal motore di tutti i moti, dal mozzo delle rivoluzioni. Non occorre nessuna legge esterna, di Stato, di Chiesa, ve n'è già una interna. Être plus en étant plus. Être plus en ayant plus, c'est un faux être plus, e c'est encore en avoir plus. Essere di più, essendo di più. Essere di più, avendo di più, non è essere di più, ma resta un aver di più. Estraneo al trasumanar alto del poeta, falso transumanismo è esso, che non è infinito, ma falso infinito, indefinito, finito, un otto chiuso su se stesso, e finito gonfiato, come rospo bovino, esteso, ancora e sempre finito. Noi siamo nati a Oriente, siamo entrati in Occidente, la nostra sera, dove la vita sta cadendo, dove noi stiamo scendendo, e i nostri avveniri, in contraffatti muticanti, giacciono o chissà risorgono nelle nostre rovine, in mentecatti brutti pianti. Dalle nostre rovine quale speranza può spuntare, quale semenza svegliare le nostre mattine? Si tu déclines et tu déclines, décline bien. Se tu declini e tu declini, declina bene, pas mal, non male, sinon tu tombes, se no tu cadi, et tu rejoins la fausse tombe, et tu vai alla falsa tomba. Or, il en est qui sont vrais, d'or. Or, ve che ce ne son di vere, d'oro, a loro dell'ora che a loro in bocca, e stiamo cadendo. Se io non ti amo, stiamo cadendo. E se io ti amo, stiamo comunque cadendo. La caduta è caduta nostra, attratti dalla e spinti dalla gravità. Noi stiamo tutti gravitando e gravisiamo gravidi dalla caduta nostra, dalla nascita nostra. La caduta, il cadere, è nostra cattedra, fatta fatale, attratti dalla e spinti dalla nostra cattedra, destino finale, la nostra sedia di pontefici che ognuno e tutti siamo, ognuno, a fare il proprio ponte. E la catastrofe è quel che cade e accade fin dall'inizio, e la catastrofe fin dall'inizio è all'inizio, è alla fine, il nostro fine. La catastrophe est assidue, elle est assise sur le monde, et elle est sise dans le monde, et l'assise du monde. La catastrophe est ce qui tombe, et elle tombe en elle-même, tombe elle-même, tombe de soi. La catastrophe est ce qui tombe. Elle tombe sur nous pour nous faire tomber avec elle et en elle qui tombe, dans sa tombe qui tombe. Elle-même est la tombe qui tombe, elle-même en soi-même.
La catastrofe è assidua, seduta sul mondo. Essa è sede del mondo e del mondo ne è l'asse, è l'assisa. La catastrofe è quel che accade e cade in se stessa, che da se stessa cade e accade da sé. La catastrofe è quel che accade e cade su noi per farci cadere con essa e in esse che cade, e che cade nel suo cadavere che cade a sua volta. Essa in se stessa, il suo cadavere che cade e che accade a sua volta in se stesso. Il fisso, il caos, il fisso e il caos sono due opposti polari, due opposti e polari, nella della stessa catastrofe controaziale, nella della stessa caduta controaziale, caduta fissa, caotica, caos fisso. Il fisso e il caos, opposti, non si oppongono l'uno all'altro, l'uno e l'altro si oppongono all'andare oltre la caduta. Nella dalla caduta nasce una voragine, ma nella dalla voragine nasce un monte, dove emendare la caduta con della luce le impronte. Trascendere è risposta allo scendere. Trascendere non è salire, stiamo cadendo ad ogni modo, stiamo scendendo il pendio. Trascendere è andare oltre allo scendere. Noi tutti siamo i discendenti della prima catastrofe, la Shoah, la Nakba, quella prima, dalla prima creazione. La catastrofe è scoppiata come un grande scoppio e si è perpetuata fino alla nostra sera. Essa è nostra canzone. Però fin dall'inizio, dalla catastrofe, nel corso d'essa perpetua, una riparazione eterna e in moto. Tutto, a poco, ne è riparato lievemente, nel catastrofico tutto, impercettibilmente, nella tosse perpetua che ci spettora tutti. Ognuno ha il potere, il dovere di riparare, ognuno è chiamato a riparare, ognuno è un mezzo di trasporto e dell'idea e del suo atto, dell'idea gravida del suo atto. Siamo tutti gli uni gli altri, al tempo stesso, mezzi di trasporto e riparatori di mezzi di trasporto. Ripariamoci gli uni gli altri,